La tua pancia in subbuglio La tua pancia in subbuglio ti lascia a continue flatulenze con forti rumori molesti sia a casa che al ristorante provocando forti disagi olfattivi a te e a chi ti sta intorno questo ti crea ansia, ti crea depressione non passare a gesti estremi, tranquilli a volte nella vita ci vuole un tappo ti è